Un saluto a tutti e benvenuti in questo nuovo video. Oggi andremo a vedere una nuova fototrappola della Hapimp, modello, come vedete dalla scatola, PH7708D. Sulla scatola sono già riportate le principali caratteristiche, cioè questa fototrappola di particolare che ha due fotocamere sullo stesso case, può fare video in 4K in Full HD e foto fino a 32 megapixel. Insieme viene data una SD da 32 GB. Il trigger time è di 0.1 secondi. Ciò vuol dire che la fototrappola, dal momento che passa il selvatico all'effettivo accensione e registrazione, ci mette solo 0.1 secondi. Ha uno schermo da 2.4 pollici ed è impermeabile, garantita IP66. La distanza di azionamento è di 82 piedi, che corrispondono circa a 25 metri. Andiamo subito a vedere cosa c'è all'interno. Ovviamente il manuale di istruzione, che come potete vedere è in italiano, quindi avrete il manuale completamente italiano con tutte le specifiche, le funzioni, i settaggi e tutto quello che può servire. Una cosa da non sottovalutare, perché di solito sono in inglese o al massimo in cinese. Qui c'è la nostra fototrappola che vediamo subito, cavetto mini USB che serve magari per scaricare la SD sul computer, una fascia per legare la fototrappola a un albero per esempio, e questo è il supporto con i tasselli per fissare la fototrappola magari a un muro, perché la potete usare anche come sistema di sicurezza per la vostra abitazione. Questa la agganciate qua, la avvitate tramite il bullone e poi questa qua andrà sotto la fototrappola perché c'ha un dado e la regolate tranquillamente. Questo è il supporto a muro. Vediamo subito la fototrappola. Come noterete di già, sono presenti due obiettivi. Uno è per le riprese diurne e uno è per le riprese notturne. Vediamo subito le pellicole. Qua c'è il sensore di movimento. Vediamo anche le pellicole dagli obiettivi perché disturbano e basta. Ok. Un LED a infrarossi e un LED di stato. Qua semplice maniglia per lo sgancio, per aprirla. Volendo qua è possibile mettere anche un piccolo lucchetto per far sì che non venga rubata la SD, oppure cambiati i settaggi, insomma un lucchettino di sicurezza. Prima di aprirla però voglio farvi vedere qua sotto è il dado per metterci la staffa, vedete? Qua ci avvitate la staffa e poi la potete agganciare dovunque. Qua dentro invece ci potete passare la cinghia per allacciarla a un albero. Qua è l'alimentazione esterna, qua è l'apertura come vi ho già fatto vedere. A destra e a sinistra sono presenti i LED a infrarosso per illuminare la notte. Anche qua pellicola di protezione, quella se volete la potete lasciare, non serve a nulla però. E qua sotto io ho già messo le 8 batterie che servono per alimentazione. Ne potete mettere 4 o 8, ovviamente se ne mettete 8 dura di più. Sotto è presente la SD che viene data in dotazione da 32 GB, quindi neanche tanto poco. Porta mini USB per scaricare i file sul computer. Interruttore a 3 posizioni off, test e on. Nella posizione test, come vedete si è accesa, entrerete nel menu di settaggio che ora vediamo subito. Nella modalità on parte un countdown e si attiverà la vera e propria fototrappola. Pulsantiera molto ben realizzata, tasti gommati, mi sembra veramente un ottimo prodotto. Adesso vi dico un po' di caratteristiche principali e poi andiamo a vedere direttamente i menu e le impostazioni di questa fototrappola. Le caratteristiche principali di questa fototrappola, come vedete a schermo, sono per la fotocamera
diurna la risoluzione delle foto è fino a 32 megapixel e la risoluzione dei video è 4K. Ovviamente potete impostare anche la risoluzione minore. Per la risoluzione della telecamera notturna invece abbiamo foto fino a 8 megapixel e video fino Full HD, cioè 1080. Il formato del file può essere JPEG e AVI. La lunghezza focale dell'obiettivo diurno è 48 mm, diaframma 2.8 e con un angolo di 90 gradi, e la lunghezza focale della telecamera notturna è 4 mm con un diaframma 1.8 e un angolo di 100 gradi. La memoria interna può essere una scheda SD fino a 512 GB. La distanza che questa fototrappola riesce a sentire la selvaggina è 82 piedi o, come ho detto, 25 metri. L'angolo di attivazione della fototrappola è di 90 gradi, quindi il sensore ha un angolo di 90 gradi. Tempo di attivazione, come ho detto, da 0.1 secondi a un massimo di 0.5. La durata dei video può essere da 3 secondi a 10 minuti. Ovviamente ha anche un microfono incorporato. Una volta entrati nel menu test, come vedete, la fototrappola mostra ciò che inquadra. Vi dice il livello delle batterie e tutti gli altri parametri che sono stati impostati. Prima di tutto entriamo in menu in italiano, e subito vediamo la modalità di registrazione. Foto, video, foto e video. Scegliete foto e video perché è la migliore. Risoluzione foto diurna, mettete la massima, 32 megapixel. La risoluzione fotografie notturne mettete 8 megapixel. Le foto che dovrà scattare al momento dell'attivazione mettete pure 3, il massimo, potete mettere 1, 2, 3. Video, risoluzione video diurno 3840x2160, che è il 4K, mettete il massimo. La risoluzione video notturna 1920x1080, che è il Full HD. Ci sono anche altre risoluzioni, ma io vi consiglio sempre di mettere il massimo. Risoluzione video time lapse, anche qui mettete il massimo se volete fare time lapse. Qua notturno uguale, sempre video time lapse 1920x1080, mettete sempre il massimo. Ecco, la lunghezza del video io ho messo, mettete pure 3-4 minuti, tanto per essere sicuri. L'audio-registrazione mettete on, perché vogliamo sentire la registrazione. L'intervallo mettete 1 minuto, cioè da quando si attiva il sensore, la fototrappola registra, si stoppa, a quando si avvia una registrazione passa 1 minuto. Esempio pratico, passa un animale, si attiva, registra 3-4 minuti, si stoppa. Per far sì che riparta deve passare almeno 1 minuto. Sensibilità del sensore mettete media. Fascia registrazione time lapse non ci interessa, quindi non lo mettete, ma potete scegliere time lapse video oppure normale, che dovrebbe essere le foto. Lingua, ci sono diverse lingue, ma voi scegliete l'italiano oppure l'inglese, come volete. Cattura continua off, cioè lui registra e fa foto in continuazione. Ora e data la impostate, io l'ho già impostata. Sovraimpresso ora e data vuol dire che sotto il video vi stamperà l'ora e la data, quindi è molto utile. Il password, ecco, la password vi consiglio sempre di metterla all'accensione, vi chiederà una password di 4 numeri, così facendo, anche se un giorno ve la dovessero rubare, avranno fatica per sbloccarla. Il suono dei tasti potete anche disattivarlo oppure tenerlo attivo, come volete. Questa è soltanto una cosa un po' superflua. Formattare memory card, ecco, questa è la prima cosa che dovete fare quando mettete la memory card. Quindi andate, formattate tutto, la carta è pronta per essere utilizzata. Qui c'è il serial number e il reset delle impostazioni di fabbrica e la versione del software. Ecco, il menu è molto semplice, ben fatto, molto chiaro e semplice, intuitivo, e con questi 2 pulsanti potrete andare a rivedere le registrazioni che avete fatto, sia foto che video. Come dice ora, nessun file, perché al momento nella carta non ci sono file, però se pigiate replay andrete a vedere le registrazioni fatte. Una volta finite le impostazioni, la mettete su on, come vedete parte un piccolo countdown, la chiudete.
e la posizionate dove volete. Come è possibile vedere nel menu Play, io ho fatto alcune prove, è possibile vedere ciò che avete registrato. È molto ben realizzata, a me piace veramente tanto, soprattutto per avere il doppio obiettivo che fa sì che abbia una qualità superiore alle altre. Dopo avervi mostrato le caratteristiche principali e tutte le opzioni del menu, andiamo a posizionarla e settarla per una ripresa ottimale. A fine video vi mostrerò alcuni spezzoni, alcuni video che sono stati realizzati con questa fototrappola, sia video che foto, senza post produzione e senza ritocchi, quindi vedrete direttamente come registra la fototrappola. Proviamo a posizionare la nostra fototrappola qua e lasciamola qui per qualche giorno. Per fissarla io userò la sua striscia in dotazione, quindi passatela qua dietro e poi la allacciate all'albero. Vi ricordo di mettere la fototrappola su on una volta che avete finito le vostre impostazioni. È essenziale, se no non registra. Ve lo ricorda anche il LED davanti che è rosso, quindi non potete dimenticarvene. Io la metto qua perché mi sembra sia una zona di passaggio di animali. La lascio qua un po' di giorni e vedo un attimo che succede. Una volta posizionata con la cinghia, il gioco è fatto. Magari mimetizzatela un po' con qualche rametto così per non farla notare. Direzionatela in un luogo di passaggio come potrebbe essere questo e lasciatela così per una settimana, 10 giorni e vedete un po' cosa riesce a riprendere. Beh, che dire, come avete visto da video è stato molto interessante fare queste riprese notturne. I video sono ottimi, non c'è nulla da dire, sia diurni che notturni sono veramente ottimi, una qualità molto buona, tenendo conto che è una semplice fototrappola.
e io mi sento di consigliarvela. Ovviamente io vi lascio tutti i link in descrizione dove potete trovarla, dell'azienda che la produce e che la vende, e anche i link che potete scaricare per vedere con i vostri occhi come sono le foto e i video. Se il video vi è piaciuto, mettete un like e iscrivetevi al canale. Io vi ringrazio tutti per il supporto che mi date e noi ci vediamo al prossimo video.